Quello che volevo io, voglio tanti attacchi, cazzo, tanto poi il Biggest deve arrivare, uh, uh, ce l'ho, ce l'ho Che spettacolo, che spettacolo Porca di quella squagliata, bellissimo Piccolino ma va a fare un bagno, va benissimo È passino? Penso di sì Penso Possibile così tanto Un persico, è zero, eccolo Oh, cazzo, un persico, figa No, vabbè No, che bello Grande Mesh Lure, oh Ho fatto tempo neanche a usarlo, che è già Bellissima quest'esca Grande Cazzo, non pensavo ai reali così adesso I veri Ma che c'è un erbaio qua, così Eh, se lo vediamo anche dietro Ah, guarda lì, cos'è che era lì? Guarda che c'è dietro un cavedano Guarda che c'è dietro un cavedano Non ci credo, guarda Il persico qua, cosa ci fa quel persico qua? Guarda quei cavedani che c'erano lì sotto Non ci credo i cavedanelli Eh, via Vabbè, ma guarda che anche se va bene per i persici Con l'esca qua tutto, sono solo che felice Va benissimo Ad essere mezzo i cavedani Per me Guarda, riguarda, riguarda Se vado di popper adesso Eh, sì, cose un po' Un po' proprio profondanti Oh, ce l'ho Cavedano Eh, ti ho detto che questo è micidiale Cavedanello Che bello Anche il cavedanico così a popperino Mamma mia È andato per mangiarsi il cavedano No, è un gatto È un gatto, non è un siluro Era venuto per mangiarselo su Ma l'hai visto? E li prendono Riprendono Non è il primo, non è l'ultimo Ma com'è possibile? Eh, guarda che ancora questo c'è, guarda Cazzo, devo usare questo come esca praticamente È un gattone a mangiare Porca troia Sì, come va Se ne mangia con un volcone Bravo, sì, prova E via Lasciamo indietro questo Ma l'è Porca troia Che belle pinnotte che hanno Ma che vado più dentro perché so che faccio i tuoi ipertici Quindi È quello, per quello che sono più per cercare l'interno Oh no Questo è già un bel persicotto Ma che bello questo Guarda che cazzo Ti prego, quando mi ne ho fatto questo? Ma che è, schippo? Mi si dice schippare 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 Oh, ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Ma io non so cosa c'è Bello Adesso devo alzarla però, no No, stanno vanno nell'erbaio Non so che filo Ah, sì Ce la fai, c'è un filo della madonna Sì, perché sto salto Va bene, va bene, va bene Ti ho paura che vanno nell'erbaio Appena arriva a calla Se tieni la calla tu lo perdi Se la fai, se la fai No, no, guarda che appena la vede riparte Ma che carca, che c'è Mamma mia, oggi sto facendo schifo Mamma mia Dito in bocca, bravo Vado a vedere tutti Che bello che è Bellissimo Lascio eh Mucchetta sì, bella Mucchetta Sono già andato a casa E' una sigaretta Un fazzoletto per pulirmi Sì, ma La sigaretta passo No, mi fa piacere che ti stai dire Non ci credo Ma non ci credo Molto bene Sì, sì, ma non danni prego Non ci credo Ma tira, un pesce? Sì, sì Pesce Molto bene Sì Molto bene Accendi la videocamera Sì, sì, c'è A traina così a caso Stiamo tornando a casa Ma si può E l'è chiamata Mi sa che il lucetto Non dargli tregua Non lasciare mai il filo in bagno Mai il filo in bagno Non è proprio piccolo Non ci credo Sono colpesso Sono proprio Non ci credo Sai il luccio Poi dato sopra il bio Quello era Ma si può Ma che bello Ma che bello È un bel lucciotto Madonna che buco che ho avuto Madonna che buco veramente Chiaramente Non si può